presentata la 48esima edizione della Pordenone Pedala in programma il 5 settembre. La tradizionale gita cicloturistica torna dopo la sospensione nel 2020 causa Covid. Quest'anno tante persone si sono vaccinate, speriamo che si vaccinino tutti quelli che si possono vaccinare, perché da qui a settembre probabilmente si stringeranno un po' le maglie della sicurezza. Partenza da Piazza Risorgimento, ribattezzata Piazza Demetrio Moras in onore del compianto patron. I chilometri da percorrere in tutta calma sono 44. Pordenone, Valle Nuncello, Prata. Attraversiamo un mobilificio, da anni attraversiamo delle aziende e la zona del mobile, il mobilificio San Giacomo ci ospita e l'attraversiamo. Pasiano, perché Pasiano? Hanno dedicato una via al nostro compianto Demetrio Moras, questa cosa ci è piaciuta tantissimo, abbiamo detto vogliamo venire a salutarla questa via. Fatta sosta Pasiano Classico Panino, andiamo giù a Zano Decimo e da Zano Decimo torniamo a Pordenone. Pordenone Parco Galvani, qui capiremo cosa succede. Vedremo se l'Ariete ci potrà cucinare la pasta, altrimenti ci inventeremo qualcosa. Ci saranno comunque le coppette per i bambini, le coppe per i gruppi, tutto quello che ci deve essere, in modo da avere la festa che abbiamo sempre fatto al Parco Galvani. Vedremo insieme cosa succederà da qui a settembre. A fianco della Piene Pedala c'è il comune di Pordenone con l'assessore allo sport Walter De Bortoli e il sindaco Alessandro Ciriani. Riprende una manifestazione che ormai rappresenta un patrimonio della nostra città, una grande tradizione, questo serpentone colorato di persone appassionate alla bicicletta o semplicemente di uomini, donne e bambini che hanno il piacere di scoprire scorci e pezzi della nostra città, del nostro territorio che magari nella fretta quotidiana non riusciamo ad apprezzare. È una grande festa dove si sta insieme in amicizia, in serenità. Speriamo possa essere anche, come dire, il traguardo non solamente della bicicletta, ma anche il traguardo per porre fine a questo periodo che ci ha un po' tutti stancati.